Senti, sono scusa. A cambiarti, subito. Bene, datevi tutti da fare. Non battete la piacca, avanti. Signore, una carrozza all'entrata. Mia cara sorella! Il dolce profumo di casa. Ecco qualcuno che sa come restare sempre a galla. Mia cara zia, bentornata a Queen's Crawley. Possa Dio, nella sua gloria, avervi... Niente sermone. Siamo certi che... Niente complotti. Che io sia maledetto. Niente imprecazioni. Buon Dio, Rodon, siamo davvero parenti di queste persone orribili. Tutto. Tutto. Tutto.